Buongiorno a tutti! Oggi nuova ricetta che profuma di casa. A Bologna ogni famiglia ha il suo ragù, con piccole differenze che raccontano storie e tradizioni diverse, ma sempre nel rispetto dei principi fondamentali. Non a caso nel 2023 è stato depositato anche un disciplinare ufficiale alla Camera di Commercio di Bologna. Quindi allacciamo i grembiuli e cominciamo! Adesso cominciamo a preparare la verdura. Puliamo la cipolla. Poi togliamo gli scarti del fondo della carota, le 2 carote, idem del sedano. Le carote gli do anche una grattugiatina così, questa volta tritate piuttosto finemente. Sedano, carote e cipolle. Potete utilizzare anche il mixer, visto che sono in poca quantità lo faccio a mano. Ciao! Vi faccio vedere chi è arrivato. Un momento, Che c'è qua? Che c'è? Ciao! Ciao! Macchia bianca, buongiorno, hai preso il sole? Sto cucinando io, adesso mi devo lavare le mani. Lei non è una delle mie gattine, è entrata di sua iniziativa, È una gattina di una colonia qua vicino, che comunque curiamo anche noi, e quindi sa che qui c'è la cucina e ogni tanto fa la furbetta. Mi lavo le mani un secondo, scusa. Sto facendo anche il brodo, quindi mi sa che sento l'odore di ciccia che si sta cuocendo. Hai capito? Ora tocca la cipolla. Lo taglio un po' il grossolano e in 4 ore si cuoce tutto, non c'è problema. Mi distrappo la gattina. Adesso in una bella ciotola capiente mettiamo 6 cucchiai d'olio. Questa è la dose per 800 g di polpa di manzo e 300 g di pancetta di maiale. 5 e 6. Intanto tagliamo a cubetti la pancetta di maiale. Questa è quella fresca, meglio quella fresca, se no va bene anche quella stesa, non affumicata, non bacon o altre robe strane. Non sono neanche ammesse dal disciplinare quelle, e neanche dal bolognese in genere. Tagliate a cubettini la pancetta fresca. Cominciamo già a scaldare l'olio, tanto abbiamo quasi finito di tagliare. Adesso mettiamo giù la pancetta, mi raccomando utilizzate posate di legno, non di plastica, e sicuramente non di metallo. Questa tra l'altro è una pentola antiaderente, quindi di metallo no, ma utilizzate il legno per fare il ragù alla bolognese. Apriamola bene. Ecco, adesso aggiungiamo sedano, carote e cipolla. Qua dobbiamo fare attenzione che la cipolla non bruci mai, non ci fa diventare amaro il ragù, quindi abbassiamo il fuoco e lo facciamo diventare un fuoco dolce. E adesso lasciamo piano piano stufare bene pancetta, cipolla, ogni tanto mescoliamo così. Tanto sentite che abbiamo abbassato il fuoco, non si sente quasi più. Intanto che stufiamo la cipolla bene con la pancetta, tutti gli odori, deve diventare un po' trasparentina anche lei, sempre a fuoco dolce, medio basso. Il ragù non bisogna avere fretta col ragù. Vi faccio vedere cosa facciamo. Facciamo scaldare, per deve essere bollente quando lo mettiamo nella carne, il brodo di carne che ho preparato, che trovate la ricetta qua sotto. Vi faccio vedere la consistenza, messo solo in frigo, guardate che lavoro, è gelatina praticamente. E qua si capisce che è brodo buono che non è brodo di dado. Lo mettiamo, anzi lo lascio già qua dentro, tanto l'avete già vista la gelatina. Lo mettiamo a bollire di nuovo perché deve essere bollente all'utilizzo. Adesso che un po' che la pancetta stufa, rialziamo la fiamma un attimo. La sento già morbida al tocco, e la sentite più morbida quando la tastate rispetto a prima che era tutto dura la verdura. La pancetta è già praticamente sciolta. Adesso aggiungiamo il trito magro, mi raccomando, se c'è la cartella di manzo, e tritata abbastanza grossa, se no qualsiasi polpa di manzo penso sia ammessa adesso dal disciplinare. Mescolate bene. Qua ci vuole forza e punto di gomito, si dice, anche perché questo qua è praticamente esattamente il doppio delle quantità indicate nel disciplinare, perché io ci voglio fare delle lasagne e ne ho bisogno di un po' più di quantità rispetto a quella indicata, però è tutto in proporzione.
anche perché quella volta che lo fate farne poca non ha molto senso. Se avanza del ragù lo potete anche congelare, avete il ragù già pronto. Adesso quando sfrigola, che già tutta vedete è già bella cotta direi, quando sfrigola arriva il momento di sfumarla. Aspettiamo. Allora il brodo bolle e lo spegniamo prima che ci viene fuori, perfetto. Qua stiamo già sfrigolando. Sì, direi di sì, anche ben bello asciutto sotto, quindi è ora che sfumiamo. Sentite il rumore? Mettiamo 2 bicchieri di vino bianco e mescoliamo. Adesso facciamo evaporare per bene il vino. Quando non sentite più l'odore del vino possiamo aggiungere i pomodori. Ecco qua, adesso non si sente più l'odore del vino, è completamente svanito e possiamo cominciare ad aggiungere il pomodoro. Aggiungiamo la passata, 400 grammi per questa quantità, e 2 cucchiai di doppio concentrato di pomodoro. Adesso lo metto sul cucchiaio così non sbaglio la quantità. Ecco, è andata fuori così, ecco. Allora aggiungiamo un po' di brodo, non tutto, questi sono 300 ml perché non è che deve lessare di sotto, dobbiamo coprirlo con un pochino di brodo ma non centimetri sopra alla carne, così. Poi copriamo il ragù con un coperchio, ecco qua. Lo lasciamo andare a fiamma dolce, che vuol dire poco più del minimo, tra il minimo e la metà, e poi ci teniamo il brodo bollente da aggiungere se vediamo che ne sta tirando troppo. Allora deve cuocere 3 ore, lo dovete lasciare andare 3 ore, ogni tanto venite a vederlo, potete fare le vostre cose in casa, non c'è problema. A metà cottura si potrebbe aggiungere il latte, io non lo metto. In casa mia niente latte a metà cottura, se volete comunque ve lo segno sotto quando ha messo anche dal disciplinare. Se vedete che sfrigola troppo abbassate un po' la fiamma, non c'è fretta, il ragù è pazienza. Vedete che si sta già anche addensando, quindi aggiungiamo un po' di brodo bollente, poco poco, un po' alla volta, tanto ne abbiamo ancora almeno un'altra metà di dentro. Come va? Qui ci ha annebbiato tutte le idee, siamo ancora a neanche un'ora di cottura. Aggiungiamo un altro po' di brodo, vorrei abbassare un po' la fiamma, questa fiamma è grande quindi un po' troppo, è troppo alta, direi che la sposto sulla fiamma più piccola. La mettiamo qui, la facciamo abbassare perché l'altra fiamma anche al minimo è troppo alta e poi lo copriamo. Ok, allora ci siamo, abbiamo l'ultima oretta, abbiamo anche finito il brodo. Quando ha ritirato un po' stiamo a posto. Lo userò per le lasagne, quindi lo lascio un po' più morbido, non troppo ovviamente, che neanche voglio il liquido. Andiamo avanti, sempre coperto fino alla fine. Check del ragù. Io direi che qua ci siamo, lo lasciamo un po' morbido, vedete? Non è liquido e l'importante è che il cucchiaio riesca a mescolarlo, cioè non sia troppo denso. Tra l'altro mi serve un po' morbido appunto per le lasagne, se no lo facevo stare un'altra mezz'oretta, ma lo vorrei un po' morbidino, comunque direi che ci siamo abbondantemente. Ecco, adesso lo faccio raffreddare un pochino, poi lo tiriamo fuori. Buon appetito!